Così la vita. Primo. Qui il mare va e viene. Scolpisce la sabbia. Alliscia le rocce. Se ne torna indietro lasciando a nudo conchiglie e granchi. Nessun rumore quando il mare non c'è. Nel silenzio ti immagini quel che manca. L'onda che sale e ripiega, che si rompe sugli scogli. E il vento che gioca agli spruzzi. Tempo immobile, che non sai se è pace o pena. L'uomo porta a passeggio il suo cane. Chissà se si fa domande o se sogna solo la marea. Secondo. Perdersi per un sogno e non ritrovarsi più. AAA cercasi autocontrollo anche usato. Terzo. Completare la semplificazione. Togliere le incidentali dai discorsi. Le deviazioni dai pensieri. La carne dalle ossa. Fino all'estremo. Morire non è così difficile. Perseverando. Quarto. Così la vita. Ogni tramonto è l'ultimo. Struggente o ignorato. Lo guardi. Ed è già passato.